Quarta edizione di Ariano a tutta birra, organizzata dalla Proloco di Ariano nel Polesine, con l'aiuto di Auser del Tariano, il gruppo Amarcord e tanti volontari. Successo di pubblico nonostante la paura del brutto tempo, che ha condizionato anche un concerto, che comunque verrà recuperato domenica 25 agosto. Vogliamo fare i complimenti in particolare alla Proloco arianese, che con la Fiera di San Gaetano e ora con questa festa della birra, ha reso in quest'estate Ariano uno dei paesi polesani più attivi e visitati. Bravi! I calls it like I sees it. A spade is a spade. A good man is a thing of yesterday. Yeah. They don't want them a good man who will hold his heart out. Quarta edizione della festa della birra qua ad Ariano, naturalmente tra le due protagoniste, Mara Satarato e Anna Bucci. Allora, come va questa quarta edizione? Va meravigliosamente, abbiamo iniziato mercoledì che tra l'altro è una serata intrasettimanale particolare e invece abbiamo avuto subito un boom di presenza e di partecipazione che ci ha reso in qualche modo orgogliosi di aver nuovamente riproposto per la quarta volta la nostra festa Ariano a tutta birra, una festa che è organizzata dalla Proloco ma con l'idea, il supporto e il lavoro di Amarcord e di Auser del Tariano. Vi aspettiamo comunque sia già domani sera, sabato, dove si esibiranno i Rotti per Caso, quindi tributo agli 883 e naturalmente il nostro meraviglioso staff che preparerà piatti squisiti che arricchiranno il nostro stand gastronomico e vi aspettiamo pertanto numerosissimi come sempre. They don't want them a good man who will hold his heart out in his hand. Yeah. They don't need them a good man, no matter where he stands. They just don't give a damn, 'cause no matter how much it hurts, they'll always go back to make it work. Baby, he won't treat you better, just worse. No matter how much it hurts, they'll always go back to make it work. Baby, he won't treat you better, just worse.